una foto una foto Kevin, una foto una foto, un piscina, per favore Kevin Kevin, una foto Kevin, Kevin Kevin, Kevin Kevin, Kevin Kevin, per favore Kevin che sta a chiamare il cane? Kevin! dai Kevin! buona foto, buona foto, buona foto buona foto, buona foto buona foto, buona foto buona foto, buona foto saluto, saluto grande Kevin, sei il migliore direttore del mondo